Bene, buongiorno. Iniziamo quest'altra iniziativa del corso di Banca e Finanza, non solo Finanza, in collaborazione con Istoria. Questa mattina abbiamo con noi la professoressa Vincenta Tasa Fuster, che è professoressa di diritti linguistici all'Università di Valencia, nella comunità autonoma di Valencia, dove incide una comunità che parla valenciano, che è una delle lingue riconosciute dalla Costituzione spagnola. E la professoressa Vincenta Tasa Fuster ha da un po' di anni questa cattedra e sta svolgendo un lavoro molto intenso di collaborazione anche con la nostra Università di Udine, tant'è vero che è la responsabile del progetto Erasmus tra l'Università di Valencia e l'Università di Udine. E quindi c'è la possibilità, per esempio, per gli studenti di Banca e Finanza di diventare studenti Erasmus e di fare qualche esame all'Università di Valencia. Per esempio, per quanto riguarda il nostro corso, ci sarebbe la possibilità di fare l'esame di diritto privato. E poi ci stiamo informando anche per l'esame di diritto dei mercati e degli intermediari finanziari, vediamo un po', e per il diritto bancario assicurativo. Stiamo cercando un po' le collaborazioni per questo. Però è un'opportunità. Inoltre vi segnalo che la professoressa Vincenta Tasa Fuster ha avuto un riconoscimento molto importante, il premio Manuel Duran i Bas, che è stato assegnato dall'Istituto di Studi Catalans. Questo è un premio che viene detto ogni 3 anni, un premio molto prestigioso. Il premio è stato dato per la sua monografia Diritti linguistici e ordinamento costituzionale e sicurezza linguistica contro gerarchia linguistica, uno studio comparato di Svizzera e Spagna. E oggi, vi sottolineo, ci parlerà in italiano, è uno sforzo che lei fa per collaborare con la nostra Università di Udine, e ci parlerà della materia nella quale tiene praticamente ogni settimana 3-4 conferenze in giro per l'Europa, oltre che per la Spagna, e cioè i diritti linguistici in Europa. Vi segnalo solo come anche questo tema dei diritti linguistici può avere una ricaduta economica. Vi segnalo anche un altro tema, così che può essere di interesse per eventuali tesi di laurea, diciamo, con aspetti comparati con l'ordinamento spagnolo, e sto pensando a questo volume Derecho de Crisis y Estado Autonómico, dell'Estato de Alarma e la co-governanza e la gestione della Covid-19 di Juan Ridao, cioè quello che ha significato il Covid-19 nei rapporti centro-periferia tra comunità autonome e amministrazione e governo centrale. È un tema che ha anche una ricaduta di carattere economico molto interessante, di carattere giuridico, quindi di un certo interesse anche per il nostro corso di laurea. Come per il nostro corso di laurea, un'altra materia di interesse potrebbe essere la ricaduta diciamo delle ristrutturazioni bancarie. Peraltro la Catalogna, per esempio, che è una unità autonoma vicina, ha avuto una ristrutturazione di alcune banche locali, che poi hanno dato origine a una banca che è Bankia, che un po' era così il ricettacolo dei crediti un po'
difficili da riscuotere in sostanza, è comunque un esempio di una transizione di una banca nel rispetto del diritto europeo, cose che sono per esempio in piena attualità oggi col tema del Monte dei Paschi di Siena, per esempio. Quindi a volte l'ordinamento di altri Stati europei può essere di interesse diciamo, come esempio per il nostro paese, per lo studio giuridico nel nostro paese. E l'ordinamento spagnolo è un ordinamento molto interessante perché ha queste diverse comunità linguistiche che hanno ottenuto dei riconoscimenti formali nella Costituzione spagnola, ma presentano alcune difficoltà poi per dei riconoscimenti di carattere sostanziale. E sottolineo come il tema dei diritti linguistici, poi lo vedremo un pochino in qualche fase che faremo sulle domande, con le domande, ha una ricaduta anche di carattere economico, quantomeno per i rapporti tra cittadini che parlano queste lingue, diciamo, che noi chiamiamo minoritarie e che la professoressa Casa tende a chiamare non egemoniche, e gli istituti bancari. Però il tema, come sappiamo, non solo finanza, è più generale, è a tutto tondo, e quindi diamo subito la parola alla professoressa Vincenza Casa Fuster, che parlerà in italiano, come vi ho detto. Grazie. Buongiorno, grazie mille professore Cevolin per l'invito a partecipare a questa attività didattica che trovo molto interessante. Il microfono? Il fatto che il professore Cevolin mi abbia presentato come Vincenza Tassa non vi deve ingannare, non sono italiana, come ha detto il professore Cevolin, e il mio italiano è pessimo, però, ma farei la intervenzione in italiano. Il professore Cevolin mi ha chiesto di concentrare il mio intervento su materie apparentemente molto diverse. Da un lato spiegare il quadro giuridico delle lingue dell'Unione Europea, anche parlare del modello di intelligenza artificiale dell'Unione Europea e finalmente difendere il valore sociale e economico della diversità linguistica. Voglio avvertire che sono una giurista e che sebbene sia conveniente trascendere i confini delle nostre specialità di studio, non è buono essere troppo audaci e quindi la mia visione di queste realtà sarà sempre determinata dal mio status da giurista. Vorrei iniziare il mio intervento ricordando la riflessione di Machiavelli nel suo libro sul primo decennio di Tito Livio, quando spiega che la stabilità, la durata e la forza della Repubblica Romana era per la capacità della Repubblica, in primo luogo, di far emergere conflitti e differenze nel dibattito pubblico e in secondo luogo per sapere come raggiungere accordi e equilibri che integravano tutti i settori sociali della Repubblica. Il genio di Machiavelli è capire che il conflitto, il dissenso è il motore del cambiamento nella società e che l'essenza della politica virtuosa è gestire il conflitto attraverso leggi assunte dalla comunità politica nel suo complesso. Questo sarà il nostro principio di base. La Repubblica, i regimi democratici liberali devono saper integrare il maggior numero possibile di cittadini e rispettare la pluralità in base alla classe, al genere, al colore della pelle, alla cultura o alla lingua. Prima di entrare nella questione voglio chiarire loro che in Spagna la tradizione europeista è intrinsecamente legata all'opposizione democratica al franchismo e che i settori sociali più europeistici sono storicamente quelli legati ai movimenti che difendono i diritti linguistici delle lingue minoritarie e quelli che rivendicano un rispetto democratico giusto delle minoranze culturali, linguistiche e nazionali. E in questi settori sociali e politiche, che continua ad essere considerata l'Europa, almeno l'Europa più esemplare, come l'orizzonte, il riferimento e il modello da seguire per creare uno spazio politico e culturale di cui vale la pena far parte e che faciliti la superazione, nel caso della Spagna, la vecchia tentazione
reazionaria e corrotta che ha così spesso dominato la storia politica spagnola. L'Europa, quell'Europa esemplare, più o meno idealizzata, è stata e continua ad essere il nostro modello di buona vita. Inoltre, una grande maggioranza delle regioni e dei territori dell'Unione ha collettivamente l'obbligo e la necessità di essere europeista, di pensare alla nostra realtà e al nostro futuro immediato e a lungo termine all'interno della dimensione europea. Perché se immaginiamo la società che vogliamo in termini di progresso, autorealizzazione, coesione e benessere, non necessariamente entro i paramenti della crescita economica tradizionale. Il nostro futuro appare inseparabile dal futuro dell'Unione Europea e qualsiasi alternativa è molto peggiore. Credo che nessuno di noi possa sognare, come gli inglesi, in un mondo anglosassone sviluppato o in una Commonwealth dove sopravvivere e affrontare con successo i cambiamenti che le attuali rivoluzioni tecnologiche, i cambiamenti climatici e l'esaurimento delle risorse energetiche produrranno nelle società europee nei prossimi decenni. In altre parole, per vocazione e volontà democratica, ma anche per necessità, dobbiamo essere europeisti e di conseguenza dobbiamo avere un'analisi e una riflessione sull'Europa che vada oltre argomenti discorsivi, a volte banali, molto frequenti in Spagna, quando ci sono problemi che ripetono: serve più Europa. La questione non è più Europa, ma quale Europa vogliamo e quali norme e politiche pubbliche vogliamo che l'Unione Europea faccia e che ci sia vantaggiose e allo stesso tempo che ci chiediamo come siano garantite modalità efficaci per poter partecipare alle politiche europee che ci riguardano collettivamente nello spazio più immediato. E fa lo stesso che stiamo parlando di politiche economiche, sociali, dei trasporti, dei consumi o da quello che farò riferimento in modo più dettagliato di politiche linguistiche e garanzie dei diritti linguistici. La realtà linguistica dell'Unione Europea è definita dalla diversità, un elemento che pone alcune difficoltà operative nel lavoro quotidiano dell'Unione, ma costituisce un'enorme ricchezza e ben utilizzata può essere un valore sostanziale della realtà europea. E naturalmente l'elemento di base cui creare una identità europea complessa e integrativa o ciò che è lo stesso senza escludere alcuna realtà linguistica. Tuttavia, per ora, la Unione Europea non dispone di una politica di multilinguismo sufficientemente egualitaria e rispettosa delle lingue minoritarie. Nell'Unione Europea si parlano circa 85 lingue, le 5 lingue più parlate per trasmissione familiare dopo che il Regno Unito ha lasciato l'Unione sono il tedesco, l'italiano, il francese, lo spagnolo e il polacco. Però se consideriamo le persone che hanno una elevata competenza in un'altra lingua europea, come seconda lingua l'inglese, che ora parla solo come prima lingua 1,600 dei cittadini dell'Unione, dell'Irlanda e Malta, è tuttavia una lingua che può essere parlata dal 35%. In questo contesto vale la pena ricordare che il valenciano o catalano, che è la mia prima lingua, è la lingua non ufficiale in un Stato più parlata all'interno dell'Unione Europea. Approssimativamente lo parliamo in modo familiare più dell'1,5% della popolazione dell'Unione ed è conosciuto da circa 13 milioni di persone almeno. Si tratta infatti di una lingua più parlata di molte delle lingue ufficiali dell'Unione come il danese, lo slovacco, il finlandese, il croato, eccetera. E un fatto similare accade con altre lingue minoritarie in Europa come il friulano, che sono parlate da più persone che certe lingue ufficiali nell'Unione Europea. Perché accade questo? Nel caso del catalano, perché ha solo un'ufficialità svalutata o di secondo ordine in parte del territorio spagnolo.
Un'ufficialità svalutata che viene intesa dai poteri centrali dello Stato come valida per i territori periferici dello Stato, dove l'ufficialità è infatti limitata, ma mai come una lingua ufficiale piena dello Stato nella sua interezza. Questo fatto di potere politico e non di giustizia linguistica colloca il catalano, come vedremo, nel terzo livello di riconoscimento della diversità linguistica dell'Unione Europea e con un numero molto limitato di diritti linguistici all'interno dell'Unione. Si tratta di una situazione ingiusta e difficile di spiegare in termini democratici. Sebbene molte democrazie liberali abbiano generalmente un profondo deficit teorico e pratico in termini di pari riconoscimento delle minoranze etniche e linguistiche strutturali. Questo spiega perché molte democrazie hanno sviluppato un trattamento gerarchico e autoritario, non integrandosi ai loro conflitti tra maggioranze e minoranze linguistiche. Tornando a Machiavelli, non è il modo migliore per raggiungere la stabilità e l'integrazione di tutte le sensibilità della Repubblica, della comunità politica, ma dell'esperienza giacobina nella Rivoluzione francese è una pratica molto comune in Occidente. Questo fatto, la mancanza di potere linguistico e il fatto di non essere la lingua dello Stato centrale e non il numero di parlanti, pone molte lingue regionali e minoritarie in una situazione debole o di secondo ordine all'interno del multilinguismo riconosciuto dall'Unione Europea. È importante comprendere che sebbene l'Unione Europea proclami che la sua politica linguistica si basa sul riconoscimento e sulla promozione della diversità linguistica del multilinguismo, il suo riconoscimento della diversità e la sua promozione del multilinguismo sono orientati alla conoscenza delle lingue riconosciute dalle istituzioni centrali degli Stati come ufficiali. Infatti, l'Unione distingue tra 4 categorie di riconoscimento gerarchico quando parla di 85 lingue dell'Unione. Il primo è quello delle lingue di lavoro delle istituzioni europee, inglese, francese e tedesco. Anche se, come abbiamo detto, l'inglese è la prima lingua di pochissima popolazione dell'Unione Europea. In queste lingue si trovano tutti i documenti dell'Unione e le lingue in cui opera l'amministrazione dell'Unione. E in effetti, tra queste 3 lingue, l'inglese, per essere lingua franca internazionale, ha una preeminenza espansiva. La seconda categoria di riconoscimento sono le lingue ufficiali dell'Unione, che sono le lingue che gli Stati membri hanno chiesto di essere ufficiali nell'Unione e che di solito corrispondono alle lingue ufficiali delle istituzioni centrali degli Stati, perché l'Unione è essenzialmente un club di Stati. Essere una lingua ufficiale implica avere diritto che i regolamenti e tutti i documenti legislativi abbiano una versione ufficiale nelle rispettive lingue e che la Gazzetta Ufficiale dell'Unione Europea sia pubblicata in tutte le lingue ufficiali. La terza categoria di riconoscimento sono le lingue che hanno permessi usi amministrativi specifici e limitati in alcune istituzioni dell'Unione, senza che tali usi abbiano un valore pienamente ufficiale in tutti i casi. Corrisponde agli usi linguistici promossi dallo Stato spagnolo in alcune istituzioni europee rispetto al catalano, al galiziano e il basco, lingue con una limitata ufficialità nelle aree sovrastatali del Regno di Spagna. La procedura per questo tipo di riconoscimento è iniziata alla fine del 2004, quando il governo spagnolo ha presentato all'Unione una domanda di riconoscimento di queste lingue di ufficialità di secondo ordine che è stata approvata dal Consiglio dei Ministri nel giugno 2005 e consente l'uso amministrativo di tali lingue. In conformità con ciò, lo Stato spagnolo ha firmato accordi amministrativi con diverse istituzioni e organi dell'Unione Europea per consentire l'uso del valenciano, catalano, basco e galiziano
così con il Consiglio dell'Unione Europea, con il Comitato delle Regioni, con la Commissione Europea, con il Comitato Economico e il Mediatore Europeo, a cui è necessario aggiungere la decisione del Parlamento Europeo che consente usi analoghi. Questi accordi e la decisione del Parlamento Europeo consentono al catalano, al basco e al galiziano di essere riconosciuto come lingue di comunicazione con i cittadini dalle principali istituzioni e organi dell'Unione Europea e consentono a chiunque di rivolgersi in queste lingue per iscritto alle suddette istituzioni e ricevere una risposta nella propria lingua. Infine, c'è un ultimo passo nella politica multilingue dell'Unione Europea ed è legato alla Carta Europea delle Lingue Regionali o Minoritarie, un estratto europeo approvato dal Consiglio dei Ministri del Consiglio d'Europa nel 1992, un organo paneuropeo che, come sanno, non appartiene alla Unione Europea. In questo senso, sebbene l'Unione Europea non abbia sviluppato una politica di sostegno e protezione delle lingue minori che andasse oltre quella praticata dagli Stati membri, va notato che nel 2007 è stato nominato il primo commissario europeo incaricato di promuovere il multilinguismo, stabilendo la conoscenza tra i cittadini europei di altre lingue europee diverse dalla propria. Questi reti di sostegno alle minoranze linguistiche dell'Unione sostengono che circa 45 milioni di persone che hanno la cittadinanza europea di solito parlano una lingua non ufficiale nell'Unione Europea e che solo questa cifra sarebbe motivo per modificare la politica del multilinguismo dell'Unione e far assumere a tutte le istituzioni dell'Unione Europea un forte impegno per la diversità linguistica e per considerare tutte le lingue europee dei beni comuni che devono essere attivamente promossi e difesi, consentendo almeno l'ufficialità di quelle lingue minoritarie con più parlanti. Ma ha notato che la violazione di questo trattato o delle raccomandazioni periodicamente fatte dal Consiglio d'Europa agli Stati dipende dalla buona volontà degli Stati e non da alcun protocollo coercitivo. Questo spiega, ad esempio, che il Regno di Spagna, che ha assunto le massime richieste quando ha aderito al trattato nel 2001, viola continuamente alcuni precetti senza conseguenze, come è il caso di garantire l'uso di lingue ufficiali diverse dallo spagnolo nelle corti di giustizia, garantire i diritti linguistici delle minoranze linguistiche spagnole nell'amministrazione periferica dello Stato o assicurare la conoscenza nell'insegnamento obbligatorio di lingue diverse dallo spagnolo. In termini generali, il rispetto della Carta delle lingue regionali o minoritarie da parte degli Stati e dell'Unione potrebbe migliorare il riconoscimento dei quasi 60 gruppi linguistici minoritari a cui l'Unione. Nella misura in cui l'Unione Europea perde progressivamente lo status di club di Stati e diventa uno spazio più facile per la cittadinanza sovrastatale, dovrebbe trattarsi di un'applicazione sistematica della Carta dei diritti fondamentali e di un riconoscimento più egualitario della diversità linguistica all'interno dell'Unione. Parlerò adesso del modello europeo di intelligenza artificiale e diversità linguistica. Il Future of Humanity Institute of Università di Oxford ha pubblicato uno studio del 2017 condotto da 352 scienziati e esperti di intelligenza artificiale dal titolo "Quando l'intelligenza artificiale supererà le prestazioni umane". Le previsioni erano chiare. Nel 2024 l'intelligenza artificiale supererà gli esseri umani quando si tratta di tradurre le lingue. Nel 2031
I venditori umani saranno sopraffatti dalle macchine, nel 2049 le macchine saranno in grado di scrivere bestseller e letteratura top, nel 2053 i robot saranno in grado di eseguire l'intelligenza artificiale meglio degli umani e dentro il 2057 le macchine saranno in grado di svolgere la propria ricerca scientifica. Hariri, nel suo lavoro Sapiens, lo ha incarnato ulteriormente. Nei prossimi 3 decenni il robot, l'internet quotidiano e l'intelligenza artificiale avrebbero spostato gli esseri umani, o meglio la maggior parte degli umani, dall'attuale lavoro fisico, intellettuale e di cura, e un'immensa percentuale della popolazione umana non avrebbe lavoro e non sarebbe socialmente produttiva. C'è anche la speculazione che la ricerca genetica, aiutata dall'intelligenza artificiale, potrebbe creare una sorta di super sapiens che tratterebbe gli esseri umani attuali come noi trattiamo i bonomi o i scimpanzé. Queste sono sullo sfondo le idee dominanti sul futuro dei progressi tecnologici e sul ruolo dell'intelligenza artificiale. Tutti gli attuali limiti degli esseri umani potrebbero essere superati dai progressi scientifici e tecnologici. Si afferma che grazie all'intelligenza artificiale risolveremo malattie, aumenteremo l'efficienza e la produttività, combatteremo meglio i cambiamenti climatici, il lavoro fisico sarà ridotto e contribuiremo a una crescente qualità della vita. Nella direzione opposta si allerta sull'impatto negativo delle nuove tecnologie sulla privacy e sui diritti fondamentali, sui diritti sociali o sulla loro capacità di manipolare le preferenze dei cittadini nei processi politici. È sorprendente però che queste prospettive tecnoidolatre e tecnopaurose di solito non tengano conto dei fatti linguistici e ignorino il fatto che gli esseri umani sono esseri linguistici. Costruiamo la realtà e le nostre identità attraverso l'universo delle nostre lingue particolari. E questo anche conoscendo che le tecnologie digitali e robotiche saranno comunicative e come nell'era analogica si utilizzeranno linguaggi naturali nelle relazioni tra persone e macchine. Va anche ricordato che senza mettere in discussione gli elementi positivi che le rivoluzioni tecnologiche hanno avuto nel corso della storia umana, è anche vero che ogni nuova rivoluzione ha contribuito a ridurre significativamente la diversità ambientale, culturale e linguistica del pianeta. Oggi nel sistema digitale c'è un solo linguaggio chiaramente dominante, l'inglese, che concentra il maggior numero di utenti e soprattutto la maggiore quantità di conoscenze qualificate e anche i migliori strumenti per comunicazione delle macchine. Le altre lingue forti per numero di utenti, cinese, spagnolo, arabo, portoghese, francese, hanno problemi a volte significativi a competere digitalmente con l'inglese e ad essere lingue di intelligenza artificiale. I problemi si moltiplicano in quelle lingue di portata territoriale ridotta e un numero limitato di parlanti anche quando sono le uniche lingue di uno Stato come il ceco, l'islandese o lo sloveno. La logica digitale dominante negli ultimi decenni rafforzerebbe la concessione degli scambi linguistici secondo i criteri neoliberali, secondo i quali l'uso sociale delle lingue, ufficiali o meno, nella sfera digitale e nella vita sociale dipende dalle relazioni di scambio linguistico individuale effettuate da persone isolate in un mercato linguistico apparentemente libero, senza regolamentazione o vincolo collettivi. Un mondo digitale in cui gli stati sono impotenti
di fronte al potere delle aziende tecnologiche. Tuttavia, dato che le possibilità aperte dall'intelligenza artificiale sono necessariamente plurali, non dobbiamo dimenticare che può anche facilitare un significativo sviluppo delle tecnologie linguistiche e beneficio delle lingue non egemoniche. Infatti, verso la fine 2017, nel campo della traduzione automatica attraverso l'intelligenza artificiale c'è un progresso dirompente. La macchina diventa in grado di analizzare il significato delle parole in modo contestuale e l'apprendimento linguistico si avvicina ai modi in cui una persona impara una lingua. L'importante è non riconoscere parole isolate, ma per capire la logica di una lingua. Se la ricerca continua ad avanzare, l'intelligenza artificiale linguistica aprirebbe possibilità per la produzione di applicazioni tecnologiche avanzate per le lingue non egemoniche su internet, assistenti vocali, televisione e tutti i tipi di funzioni. Si apre uno spazio di opportunità, ma per concretizzarsi in realtà specifiche, in assenza di innovazione e di finanziamenti privati, sarà necessario un sostegno sistematico, ambizioso e stabile da parte delle autorità pubbliche che rafforzi le minoranze linguistiche. Al momento, tuttavia, nell'Unione Europea le istituzioni pubbliche sono dietro il mercato e il mercato è dominato da aziende degli Stati Uniti d'America e ha scarso interesse per le lingue con meno utenti. Ma se l'Unione Europea consolida il suo modello di intelligenza artificiale e incorpora la più recente tecnologia linguistica di intelligenza artificiale, le lingue minoritarie avrebbero l'opportunità di diventare più forti e avere applicazione digitale al loro servizio. Dal 2016, grazie. L'Unione ha effettuato un cambiamento nei regolamenti e nell'orientamento delle politiche pubbliche relative alle tecnologie digitali e all'intelligenza artificiale. L'iniziativa più matura in questo senso dell'Unione Europea è la proposta della Commissione Europea presentata il 21 aprile 2021 del regolamento sull'intelligenza artificiale nell'Unione Europea o Artificial Intelligence Act, con l'obiettivo di consolidare definitivamente nella strategia di eccellenza e fiducia con cui l'Unione vuole competere ed essere un centro di riferimento mondiale nell'intelligenza artificiale. La proposta si basa sulla considerazione che lo sviluppo dell'intelligenza artificiale porterà grandi benefici alla società. Tuttavia, al fine di evitare la perdita di fiducia del pubblico, egli stima che i rischi potenziali che ha e il modo di affrontarli devono essere regolamentati. In questo senso la proposta distingue tra 4 livelli di rischio. Da un lato le pratiche direttamente vietate e poi il rischio alto, medio e basso. Tra le pratiche o i rischi vietati, la proposta della Commissione afferma che sono tutte quelle che contraddicono i valori dell'Unione, come le applicazioni dell'intelligenza artificiale che manipolano il comportamento umano ed evitano la manifestazione della volontà di persone, programmi o sistemi che consentono la punteggiatura sociale da parte delle autorità pubbliche e anche le pratiche di riconoscimento facciale. Il regolamento proposto consente iniziative ad alto rischio, ma le sottopone al rispetto di requisiti rigorosi e meccanismi di supervisione e autorizzazione. Questi sistemi includono macchine di trasporto che possono mettere in pericolo la vita
e l'integrità dei cittadini, nonché algoritmi che aiutano a determinare le decisioni che influenzano aspetti di base dell'attività professionale delle persone, o l'accesso a servizi pubblici e privati essenziali come quelli relativi alla formazione, rating del credito o amministrazione della giustizia, tra molti altri. I sistemi a rischio limitati saranno soggetti a specifici obblighi di segnalizzazione e trasparenza. Quindi i cittadini devono sapere in ogni momento che stanno interagendo con macchine e sistemi di intelligenza artificiale. I meccanismi considerati a basso o minimo rischio ci sono la maggior parte dei sistemi di uso quotidiano e che si stima non pregiudichino i diritti o la sicurezza dei cittadini. Sono al di fuori dell'attenzione dei regolamenti. Ma ho notato che i regolamenti non si applicherebbero agli usi privati non professionali, come gli assistenti vocali personali, né si applicherebbe alle applicazioni militari dell'intelligenza artificiale e, come abbiamo già sottolineato, a molte delle applicazioni di polizia. Il controllo dell'applicazione delle regole corrisponderà alle autorità statali che ogni paese istituisce, anche se può essere creato un comitato europeo di intelligenze artificiale che stabilirebbe criteri generali per facilitare l'applicazione in modo omogeneo in tutta l'Unione. Per facilitare la sicurezza e la fiducia del pubblico, il regolamento stabilisce importanti obblighi per gli operatori di sistemi ad alto rischio. Viene inoltre introdotto un marchio europeo per l'intelligenza artificiale che indica che un prodotto soddisfa i requisiti dell'Unione Europea. La proposta di legge europea sull'intelligenza artificiale vuole anche regolamentare un sistema di multe che possono essere elevate in caso di azioni gravi da parte di operatori e utenti. E allo stesso tempo progetta un sistema di trasparenza e semplice comprensione del funzionamento degli algoritmi e dei meccanismi di intelligenza artificiale, in modo che tutte le persone che interagiscono con l'intelligenza artificiale abbiano la garanzia che non vengano svolte attività vietate ed alto rischio senza il loro consenso. Un regolamento che parecchie volontari, visto che non è sempre facile determinare il limite tra macchine e umani nella determinazione delle decisioni, soprattutto in ambiti sensibili alla fiducia umana come la pubblica amministrazione. La pandemia ha reso difficile l'attuazione del piano e quindi è stata ridefinita nel 2021 con l'intento di aumentare gradualmente gli investimenti pubblici e privati europei nell'intelligenza artificiale e rendere possibile per questo decennio di raggiungere un investimento annuo generale di 20 miliardi di euro in intelligenza artificiale, aumentando il peso della ricerca e riducendo l'enorme distanza con gli Stati Uniti. Ma è più facile a dirsi che a farsi. Gli investimenti pubblici e la ricerca saranno importanti, ma affidare tutto alla dimensione pubblica e con un coordinamento insufficiente delle politiche statali potrebbe ridurre l'Unione Europea ad essere un punto di riferimento nelle norme umanistiche ed etiche, ma un potere irrilevante nell'innovazione, implementazione e consolidamento dei sistemi di intelligenza artificiale. Dopotutto, senza una solida base industriale privata per la produzione e l'esportazione di intelligenza artificiale, è improbabile
che l'Unione Europea sia in grado di trasformare le sue regole e i suoi principi in leader mondiali nell'intelligenza artificiale. Al momento, la deregolamentazione americana e la logica di controllo cinese favoriscono la risoluzione di iniziative private o statali con meno preoccupazione per le autovalutazioni etiche e il rispetto dei diritti civili. Tutto sommato, le nuove regole e politiche pubbliche in intelligenza artificiale proposte dall'Unione Europea hanno un valore etico unico e vogliono stabilire una variante umanista liberale, ma abbiamo un elevato onere volontario e siamo ben lunghi dal poter realizzarsi e consolidare un sistema europeo competitivo minimamente paragonabile a quello degli Stati Uniti e persino dell'Asia. La principale differenza del modello europeo in costruzione al momento con gli altri due è che mette le persone al centro della strategia dell'intelligenza artificiale e questo lo rende un modello più inclusivo e più repubblicano nel senso di ciò che Machiavelli rifletteva. Quando abbiamo descritto il sistema gerarchico di riconoscimento della diversità linguistica nell'Unione Europea, abbiamo fatto riferimento a una realtà essenzialmente valida per un mondo analogico. Le tecnologie linguistiche dell'intelligenza artificiale e del mondo digitale ci pongono attualmente di fronte a un dilemma: seguire l'inerzia degli ultimi decenni e rafforzare il dominio digitale dell'inglese e ridurre gli usi linguistici pubblici e ufficiali a poche lingue o al contrario mettere la tecnologia al servizio delle persone e consentire la protezione e la valorizzazione delle diversità linguistica europea per una società veramente integra e plurale dove tutte le persone possano vivere, lavorare e relazionarsi senza dover abbandonare la propria lingua. Finalmente ne parlerò della sicurezza linguistica e l'economia delle lingue non egemoniche. Per anni la professoressa Denise Rom ha difeso la necessità di legislazione, politiche pubbliche e costumi sociali per rendere possibile vivere in società multilingue con sicurezza linguistica. Secondo questo autore, la sicurezza linguistica si verifica quando una persona non è sottoposta ad alcuna pressione sociale, stress psicologico, divieto legale o persecuzione di alcun tipo per usare la propria lingua nel territorio in cui questa lingua ha una lunga tradizione storica ed è la lingua comune di una parte significativa della società. Spetterebbe alle autorità pubbliche garantire che il multilinguismo sociale sia anche multilinguismo individuale per facilitare gli usi linguistici senza stress o esclusione sociale. Le comunità politiche multilingue che riescono a creare uno spazio condiviso per la sicurezza linguistica generano legami sociali più forti, rafforzando la loro identità plurale e sviluppano un maggiore livello di fiducia nelle loro possibilità e talenti. E questo è anche alla base del progresso economico e spesso di una capacità di innovazione e di apertura economica verso altri territori e paesi più sicuri e solidali. In altre parole, una buona gestione del multilinguismo che rispetti e garantisca i diritti linguistici delle comunità che parlano lingue minoritarie rende le società plurali più forti e versatili sia in materia culturale sia nella coesione sociale e nel progresso economico. Forse non sempre siamo consapevoli che, ad esempio, in Italia e in Spagna i territori più ricchi, innovativi e con la maggiore coesione comunitaria sono paradossalmente quelli che hanno tradizionalmente avuto una maggiore diversità linguistica. Naturalmente non sto affermando
che la singolarità linguistica di questi territori sia l'elemento che spiega il loro sviluppo sociale e economico. Quello che cerco di dire, e credo sia importante, è che la sua diversità linguistica non è mai stata, contrariamente a quando spesso detto, un freno al progresso culturale ed economico. Tutt'altro. Le menti multilingue sono più facili da capire e conoscere altre lingue. Le società con una maggiore coesione comunitaria hanno più fiducia in se stesse e generano più fiducia negli altri. E l'apertura mentale verso altre realtà e la fiducia sono gli strumenti più potenti per il progresso umano. Tante grazie. Grazie infinite alla professoressa Vincenza Tasa Fuster. Tra l'altro vi segnalo un'altra cosa, e cioè il fatto che la professoressa Vincenza Tasa Fuster ha anche curato proprio quest'anno un volume sull'intelligenza artificiale e le lingue con circa 10-15 saggi da tutta Europa. E questo è, vedete, il collegamento che cerchiamo un po' di fare tra il vostro corso di laurea e la realtà internazionale. Cioè ci stiamo occupando di questo tema delle lingue che ha una ricaduta, avete visto nella relazione della professoressa Vincenza Tasa Fuster, ben più ampia di quella che vi ho proposto io come ricaduta economica delle lingue di minoranza, cioè va ben al di là del tema dei buoni rapporti con i clienti in banca, per esempio, o cose di questo tipo. Le cose che sono state dette nella seconda parte della relazione della professoressa Vincenza Tasa Fuster sono tali che se ha l'uso della lingua individuale, se ha una ricaduta nell'intelligenza artificiale così forte come quella che si prospetta, cioè sapete tutti che ormai la ricchezza dei dati riesce a interpretare la realtà in un modo talmente scientifico per certi versi, o comunque con una così forte ricaduta pratica nel prevedere i comportamenti umani soprattutto, tale che chi gestisce questo traffico di dati in pratica sa come si comportano le persone, come si comportano i consumatori, molto più dell'Istat, molto più degli stati, e lo fa in una maniera assolutamente scientifica, questo tipo di lavoro, scientifica senza ricavare una formula, ma semplicemente avendo i dati e la capacità di calcolo per ragionare su questi dati. Però ecco, il risultato qual è? Per certi versi quello di rendere più forti, più ricchi quelli che già sono forti. E tra l'altro vi potrebbe sembrare così eccentrico ragionare su queste cose noi che siamo anche, che abbiamo anche come riferimento per alcuni principale, per alcuni comunque importantissimo altre lingue anche oltre la lingua italiana. Però spesso queste lingue che diciamo noi così consideriamo di minoranze, per esempio, hanno una ricaduta di collegamenti umani notevole, anche identitaria per le comunità locali, per esempio, e perché al mondo si sta sia come famiglie, come comunità locali, come stati,
Però ecco, riflettiamo per esempio sull'italiano adesso addirittura. L'italiano potrebbe essere una lingua che, per esempio, iniziamo a capire, non è una lingua di lavoro non è una lingua di lavoro delle istituzioni europee, per esempio. Già non è come l'inglese, come il francese e come il tedesco, per esempio. Quindi siamo già in una fase all'interno dell'Unione Europea, dove pensiamo di avere tutti i diritti possibili e immaginabili. Nel momento in cui voi andate a fare un concorso, per esempio, per entrare a lavorare nell'Unione Europea, iniziano queste cose ad avere un effetto, perché nella valutazione chi ha la conoscenza, per esempio, di queste 3 lingue, magari una è anche la sua lingua madre, ha già dei vantaggi nel concorso. Quindi non so se iniziamo a capire come il fatto di avere un'attenzione, che sarebbe anche giusto per una visione democratica, qual è stata la Lectio Magistralis che ci ha fatto la professoressa Vincenta Tasa Fuster, per una visione quindi rispettosa di quello che dovrebbe essere il mandato dell'Unione Europea, cioè l'universalità, diciamo, la diversità nella unità, la diversità nella unità. Tutte queste cose già le vediamo, per esempio con riferimento all'italiano, sono un po' recessive, per esempio per quanto riguarda questo tema delle lingue di lavoro. In più, vedendole in prospettiva, per quanto riguarda l'intelligenza artificiale, la conoscenza dei comportamenti umani passa di più attraverso altre lingue e quindi la conoscenza dei comportamenti umani, dei comportamenti anche come consumatori, per assurdo, perché ormai stiamo vedendo attraverso la digitalizzazione della nostra vita i comportamenti delle persone sono, e anche e soprattutto in prospettiva di voi giovani, sono in una prospettiva molto comune. Ieri con la professoressa Vincenta Tasa Fuster parlavamo dei problemi degli studenti, per esempio, all'Università di Udine e all'Università di Valencia, i problemi che noi come docenti individuavamo, cioè il fatto che vengono letti pochi libri, non avete un rapporto con i periodici, con la stampa cartacea e purtroppo sospetto anche con quella digitale, che vi informate attraverso addirittura delle piattaforme come Twitter spesso, che sono molte altre sono governate da algoritmi, sono completamente autoreferenziali. Quindi questo fa sì che ci sia una grande omogeneità, per esempio nei comportamenti umani dei giovani, e quindi dà un vantaggio incredibile a chi mastica più dati, ha una capacità di previsione incredibile con l'intelligenza artificiale questa, e mette in secondo piano chi non domina questi dati in una determinata lingua. Rovescio però anche la questione, e cioè l'intelligenza artificiale nella indicazione, nel suggerimento della professoressa Vincenta Tasa Fuster, potrebbe anche avere la funzione di riequilibrare pienamente alcuni aspetti, perché le applicazioni, per esempio di traduzione automatica con l'intelligenza artificiale, potrebbero riuscire a colmare, e i collegamenti, i link tra questi dati, quindi con delle applicazioni sofisticate, però raggiungibili, potrebbero anche riequilibrare un po' questa situazione. Comunque stiamo parlando dell'oro del futuro, perché ormai una conoscenza attraverso i dati usata dall'intelligenza artificiale vale di più di una formula matematica o di una formula della fisica quasi, una formula della fisica che spiega la realtà. Ecco.
Quindi siamo a una situazione nella quale c'è una ricaduta di un'importanza economica notevole e probabilmente incidendo a livello di diritti riusciamo a riequilibrare la questione. Io però vorrei chiedere alla professoressa Vincenta Tasa, che spero abbia capito un po' qualcosa di quello che ho detto, però no, vorrei chiederle un favore questa volta per la risposta. Nel rispondere dovrà anche a domande che ho visto che si sono già prenotate, e cioè il professor Miani e poi anche voi, basta che alzate la mano e potete alzarvi in piedi e fare una domanda. Vorrei chiederle questo come regalo per il suo compleanno che è stato ieri, quello di non risponderci però in italiano, ma di risponderci in castigliano o in valenciano. Questo anche per avere un po' di internazionalizzazione. Poi deciderà la professoressa Vincenta Tasa se potrà scegliere tra rispondere in castigliano o in valenciano, oppure un po' in castigliano e un po' in valenciano, prendendosi appunti, ecco, per queste due domande che le ho fatto, e cioè il fatto che in fondo l'intelligenza artificiale rende più forti quelli che sono già forti, però con aiutare le lingue di minoranza a resistere anche sul versante persino dell'intelligenza artificiale. Adesso subito la parola al professor Miani, che chiedo di venire qui, e poi voi alzate la mano per fare delle domande e vi verrà data risposta. Ma io credo che dal punto di vista tecnologico possa portare solo benefici, perché a quel punto gli orizzonti si ampliano per tutti, sia per quelli che sanno solo le lingue minoritarie, quindi possono accedere a tutto il bagaglio di conoscenze espresse in altre lingue, sia per quelli che invece dominano le lingue più diffuse, inglese o altre, che possono anche cogliere qualche sfumatura delle lingue minoritarie. Quindi una volta che il meccanismo funziona, può funzionare per tutte le lingue di Stato. Però vedo essenzialmente due problemi. Un primo problema è di chi decide in quale lingue intervenire, perché potenzialmente si può fare per tutte quelle che esistono. Dall'Unione Europea. Dall'Unione Europea. No, in generale, l'Unione Europea qui nel mondo non c'è un soggetto che può decidere quali lingue saranno oggetto di utilizzo di queste piattaforme di intelligenza artificiale che le rende interscambiabili sostanzialmente. Quindi qui c'è il rischio che sia strumentalizzata da qualche paese per motivi politici, per motivi economici, per motivi strategici, militari, e quindi che ci siano delle lingue escluse a priori, perché chi possiede la tecnologia, se non la condivide al 100%, può fare quello che vuole. Quindi può decidere che quella lingua è disponibile e l'altra no. Chi può essere? Il governo, la Microsoft, Google. Cioè, questa è una cosa un po' delicata, perché potrebbe veramente creare degli squilibri tra soggetti. La seconda cosa che vedo potenzialmente, ovviamente non necessariamente con gli stessi autori, è il rischio, ovviamente c'è sempre qualche rischio, di manipolazione, nel senso che qualcuno, un hacker, potrebbe manipolare le tradizioni e condizionare tutti i brasiliani che hanno ricevuto la tradizione in un certo modo di qualcosa che è stato detto strumentalmente, quindi per ragioni di estorsione, per ragioni politiche, militari, propaganda. Quindi anche questo, pur essendo la tecnologia sofisticata, ci può essere sempre qualcuno che riesce a intercettarla per manipolarla. Questi due aspetti mi preoccupano, ma in generale sono molto ottimista sulla fungibilità di questa intelligenza artificiale. Allora, vediamo, dopo dobbiamo anche, io sollecito perché è il mio compito anche quello di sollecitare se ci sono
se ci sono domande, vediamo un po'. Direi che siamo tranquilli sul versante delle domande, perché potrebbero fare domande anche dalle altre aule. Siamo tranquilli e quindi diciamo alla professoressa Vincenza Tasa di rispondere, come ho detto, su questo la prego veramente di rispondere o in castigliano o in valenciano o in tutte e due, come un po' alternandosi, ecco, in modo che anche i nostri studenti, come dire, iniziano o seguono un percorso, si trovano anche bene ascoltando in castigliano o comprendendo, per chi è friulano, come il valenciano sia abbastanza comprensibile da chi parla in friulano. Grazie. E io ho fatto su questo, simpaticamente, ho fatto 10 anni di convegni a Barcellona e il primo anno ho organizzato, il valenciano e il catalano sono molto ma molto simili, il primo anno ho fatto una traduzione simultanea tra friulano e catalano a Barcellona. Ho organizzato questa traduzione simultanea solo in queste due lingue. E praticamente dopo un po' di tempo tutti i friulani, quelli che parlano il friulano, che capiscono il friulano, non avevano più bisogno della traduzione, perché più o meno si capivano i meccanismi linguistici e tutti hanno passato le cuffie. Quindi diciamo, ho avuto una prova sperimentale di questo, che alla fine, con un po' di sforzi, entrando nel concetto che c'è dell'immersione linguistica, un po' che i catalani sono molto avanzati su questo, e anche i valenciani stanno facendo molti passi su questo, e praticamente alla fine ci si comprende molto bene nella propria lingua, quindi è un vantaggio significativo. La parola alla professoressa Vincenza Tasa Fuster, che parlerà probabilmente prima in valenciano qualcosina e poi in castigliano. Grazie. Grazie per l'offerimento. Abbiamo però 10 minuti, massimo 10 minuti per rispondere, perché dobbiamo poi chiudere. Bene. Grazie professor Cevolin per l'offerimento, ma che preferiscono gli studenti? Preferiscono castigliano o valenciano? Facciamo così, alziamo la mano. Chi vuole che la professoressa risponda in castigliano? Alzate la mano. Nessuno. Pochissimi. Quindi a questo punto... Valenciano? Nada. Parlem valenciano. Valencià? Molt bé. En valencià, perquè pense que molts de vosaltres vindreu a València... Però lentament. Vale, ok. Espere que molts de vosaltres vingueu a València a fer l'Erasmus a València. I heu d'escoltar i heu de tindre en compte que en València hi ha dues llengües oficials, el castellà i el valencià. I en la Universitat de València, on vindreu, es parlen les dues llengües, el valencià i el castellà, i les classes són en les dues llengües. Per tant, heu d'escoltar i intentar aprendre paraules en valencià, perquè possiblement en les classes vos trobareu amb professors que vos faran la classe en valencià. M'enteneu alguna cosa? Capisco, no? Hanno capito, qualche sicuro. cosa? Ok. Bene. Per rispondere, contestar, jo crec que el mercat és el que decideix. El mercat decide la lingua, inclús per damunt dels governs. Vull dir, els governs no tenen el poder per decidir quines són les llengües més enllà del seu estat. I Google, Internet, a nivell, en un món globalitzat com l'actual, és molt difícil que no siguin els mercats els que s'autoregulen per la qüestió de els que usen utèntils, la quantitat de consumidors que utilitzen una llengua o una altra. Per tant, jo entenc que és el mercat. Una altra qüestió és la Unió Europea,
o són els Estats Units o és Àsia, pel que fa a la qüestió de la intel·ligència artificial, que són els tres models que hi ha actualment. El model de la Unió Europea, com us he comentat, el model d'Àsia i el model dels Estats Units. El model d'Europa ha de creure's allò que diu la seva Carta de Drets Fonamentals, i és que Europa defensa la diversitat lingüística. Si es creu això, ha de fer el possible per a que el seu model d'intel·ligència artificial almenys estiga en totes aquelles llengües o tingui en compte totes aquelles llengües de la Unió Europea. Que us he dit abans que en la Unió Europea es parlen moltes llengües, però només 24 llengües són oficials, que són llengües que són les llengües oficials dels estats membres. Però no us he dit de què dependria que una altra llengua que no siga llengua d'un estat fora també llengua oficial. Per exemple, de què dependria que el valencià o català fora una llengua oficial de la Unió Europea? Simplement amb que l'estat espanyol demanara al Consell Europeu que el valencià fora llengua i per unanimitat s'aprovara, seria suficient. I, evidentment, si un estat membre demana això, els altres estats estaran d'acord. Perquè, com he dit abans, és un club d'estats. Aleshores, no van a oposar-se. Però Espanya no es creu tampoc la diversitat lingüística dins de les seues fronteres. Per tant, no va a demanar això. L'única qüestió que ha fet és el que vos he comentat, de que els ciutadans espanyols ens puguem comunicar amb les institucions europees en valencià i que les institucions europees ens contesten en valencià. Però sabeu qui paga això? Espanya. Espanya paga la traducció dels escrits que demanen els ciutadans espanyols que volen rebre la comunicació en valencià i la traducció dels documents de la Unió Europea que se li envien al ciutadà que ho demana. És a dir, que si un estat s'ho creu i vol pagar, pot tindre aquesta comunicació entre ciutadans en altres llengües que no siguin oficials, però que siguin llengües d'aquest estat. No és tan complicat, tampoc. Per tant, a Europa li correspon el fet de defensar la seva diversitat lingüística i fer que la intel·ligència artificial tingui en compte també aquesta diversitat lingüística. Perquè els parlants de llengües minoritàries, com vosaltres si parleu friülès o jo que parle català, no són llengües d'estat i, per tant, no tenim recursos econòmics per poder fer que les tecnologies, com per exemple Siri o Alexa, parlen les nostres llengües. Alexa parla italià o parla castellà o parla anglès, però no parla català, no parla friülès, no parla gallec, no parla altres llengües minoritàries. Per tant, nosaltres no ens podem comunicar amb la tecnologia que forma part, això es diu l'internet de les coses, forma part de la intel·ligència artificial també. Les llengües minoritàries depenen dels seus països i sobretot de la Unió Europea per a que siguin llengües també d'ús en l'àmbit d'internet i en l'àmbit tecnològic. Què pot passar, pel que preguntava el professor, sobre la qüestió de les traduccions? Una volta estem en un món tan globalitzat com el món actual i amb una intel·ligència artificial desenvolupada com és l'actual, la possibilitat de manipular le traduzioni es la mateixa, la misma, que de manipular lo que no són traduccions, lo que no està traduït. Perquè si nosaltres parlem dels fake news, de les notícies, vull dir, és manipulació feta ex novo, no és manipulació a voltes d'alguna notícia ja prèvia. N'hi ha les dues possibilitats, manipulació de notícies prèvies i manipulació de notícies ex novo, creació de bulos o de notícies creades ad hoc per a manipular a la societat. Per tant,
la manipulació a través de hackers de traduccions o de no traduccions està present en tot. Avui en dia, en les traduccions de la Unió Europea, les traduccions de la legislació de la Unió Europea a les altres llengües de la Unió, també està present la possibilitat de la manipulació. Secondo me, se funziona molto bene questa tecnologia, nessuno più impara le altre lingue. E quindi quando ti traducono non sei controllato, mentre adesso uno potrebbe essere attento. Cuando si traducono directamente. Si fa tutto in automatico, nessuno impara le lingue perché tanto basta usare la tecnologia. Quindi è facile manipolare anche oggi. Perché oggi alcuni non li puoi Vaig a contar una anècdota. En València tenim un títol de postgrau sobre drets lingüístics i polítiques lingüístiques pel que fa a les llengües minoritàries, espanyoles, el valencià català, el gallec i el basc. I jo soc la directora del postgrau i n'hi ha una plataforma que és la que organitza, perquè és un postgrau a distància, en línia, i n'hi ha una plataforma que dedica a fer totes les qüestions referents a la gestió, a la matriculació, inscripció de l'alumnat i després que el professorat pugui estar ahí, pugui penjar la documentació, etc. Doncs el correu de benvinguda dels alumnes que es va enviar des de la plataforma en el meu nom, que jo no havia escrit, estava en castellà. O sigui, uns alumnes d'un postgrau de drets lingüístics en valencià reben un correu de la seva directora que no escriu en castellà. Ni jo sabia què posava el correu, ni que s'anava a enviar aquest correu, ni que s'enviaria en castellà. Vull dir que ja no és una qüestió de les traduccions, és una qüestió del sistema en general. Es poden enviar documents en el nostre nom, dins de la mateixa plataforma, del que nosaltres no tinguem constància. Que no crec que el problema estiga tant en la qüestió de les traduccions, sinó en la qüestió de la seguretat pel que fa a la intel·ligència artificial en general. Que evidentment que és un problema, però per això està la regulació de la Unió Europea, pel que fa a la intel·ligència artificial en la Unió Europea, a la regulació de la Unió Europea i a una regulació que contemple els drets dels ciutadans europeus, que és en realitat el que intenta fer la Unió Europea. Però la Unió Europea es debat entre la poca regulació dels Estats Units i la nul·la regulació de la intel·ligència artificial en Àsia. I aleshores no està en igualtat de condicions, tampoc econòmiques, perquè recursos de la Unió Europea tampoc són comparables a les altres forces que juguen. Però la Unió Europea ha de fer un esforç enorme per dedicar recursos a la intel·ligència artificial, perquè si no, ja no per la qüestió lingüística, que també, però si no es pot quedar i ser totalment inútil en el tablero del joc on es juga el desenvolupament tecnològic en els pròxims decennis. Vull dir, pot resultar irrellevant. Per tant, és un moment en què la Unió Europea ha de fer tots els esforços possibles per estar ahí. I al mateix temps que fa aquests esforços, jo entenc que ha d'apostar també per la diversitat lingüística, perquè ha de creure's la diversitat lingüística. I en aquest moment, com he dit abans, no ha demostrat massa el fet de defensar la diversitat lingüística, perquè a nivell d'estudiants l'única qüestió que té són els programes Erasmus de diversitat lingüística, els programes Erasmus. I després, més enllà de la traducció de la normativa europea a les altres llengües, treballa única i exclusivament en 3 llengües, com hem dit abans, l'anglès, el francès i l'alemany. Aleshores, és un moment de donar un pas endavant i ara que la tecnologia ens possibilita, perquè la tecnologia, com he comentat abans també, en la primera fase de la tecnologia de la traducció era molt cara, costava molts diners, perquè s'havia d'ensenyar a la màquina, les màquines necessitaven moltes dades
per poder avançar, però últimament, amb tota la investigació que s'ha fet, es necessiten moltes menys dades per poder fer avançar la màquina. La màquina ja aprèn de si mateixa. Per tant, si ja no costa tants diners el fet d'ensenyar a la màquina a que utilitzi altres llengües, anem a fer-ho. Anem a fer-ho, que Europa ho faci. Perquè, evidentment, els països dins d'Europa és molt difícil que també tinguin la capacitat econòmica per a fer-ho. Dins d'Espanya, de totes les comunitats autònomes, només a nivell estatal i la comunitat catalana tenen sistemes d'intel·ligència artificial. Estan treballant en sistemes d'intel·ligència artificial. Espanya, per a que el castellà, que és una llengua hegemònica, continuï sent-ho, perquè el castellà també pot estar en perill al costat de l'anglès i del xinès. I el català, perquè Catalunya sempre està més preocupada per la qüestió lingüística que pot ser la resta de comunitats autònomes. Però és un problema general per a totes les llengües, ja no només per a les llengües minoritàries, sinó per a totes les llengües que no siguin l'anglès o el xinès. Per quantitat de parlants i perquè la quantitat de parlants, el mercat es regula a través de la quantitat de parlants. I és molt difícil poder posar-li fre a aquesta qüestió. Vincenta, hem d'acabar. No he contestat la teua. No è un problema, ma ricordo che la nostra Università di Udine è nata con uno scopo previsto nella legge istitutiva, cioè quello di sostenere la lingua e la cultura friulana, anche come compito, oltre al compito generale dell'università, anche con questo compito specifico, e quindi chiudiamo questo incontro in questo modo, dicendo mandi a Duc e adeu, e un applauso per la professoressa. Grazie per la vostra comprensione.